Buongiorno, funziona? Si sente? Sì. Buongiorno a tutti, grazie della presenza, è davvero un piacere quest'oggi qui nella sede del Consiglio regionale del Veneto a Palazzo Ferrofini presentare un evento eccezionale che si terrà in territorio padovano, precisamente a Piombino Dese, l'Eurocup 2. Do il benvenuto alla Presidente Silvana Vettorello, che è qui con noi della PMB, al Sindaco Cesare Mason, Sindaco di Piombino Dese, agli altri accompagnatori della società, il dottor Jacopo Davilla, il coach allenatore che sicuramente ci illustrerà quello che è il contenuto di un evento straordinario, che ormai è una storia insomma anche importante, e anche gli ospiti Sonia Zanco e Riccardo Andretta qui con noi. Questa è davvero un grande piacere oggi, dicevo, presentare nella sede del Consiglio regionale un evento che rappresenta non solo un'importante competizione sportiva, ma comunica per noi un messaggio di inclusione e di resilienza importante. Dal 6 al 9 marzo 2025 presso il Palazzetto di Piombino Dese a Padova ospiterà infatti il torneo Eurocup 2, una delle manifestazioni più prestigiose nel panorama europeo del basket in carrozzina. Saranno protagoniste 5 squadre di alto livello provenienti da tutta Europa, tra cui ovviamente i nostri atleti della SD Padova Millennium Basket, che ha la sede a Piombino Dese, che rappresenta un'eccezionale realtà padovana e veneta, e rappresentano tutti insieme un motivo di orgoglio per tutto il nostro territorio veneto. Questa manifestazione è molto più di una competizione sportiva, è un'occasione per mostrare come lo sport possa abbattere le barriere, promuovere valori di inclusione, offrire al pubblico la possibilità di assistere a partite di altissimo livello. Il Padova Millennium Basket è una storia nata nel 1999, ha sempre rappresentato un esempio straordinario di eccellenza sportiva, è un impegno di impegno sociale, il lavoro sul campo profuso come le numerose iniziative educative, riabilitative, culturali, che promuovono, fanno di questa associazione senz'altro un modello per tutta la comunità, non solo da osservare ma sicuramente da emulare. Invito quindi tutti a conoscere e a sostenere questo evento, a venire a Piombino Dese, che poi lo farà anche credo il Sindaco e tutti i rappresentanti della PMB, per vivere insieme un'esperienza sportiva di un certo sicuramente sarà emozionante, ispirare un futuro sicuramente più inclusivo. Un ringraziamento particolare a tutti coloro che con passione e dedizione rendono possibile tutto questo lavoro, renderanno possibile questo lavoro, anche tutti gli sponsor e i sostenitori e in particolare tutto ciò che oggi Padova Millennium Basket rappresenta. Grazie, mi desidero farlo inizialmente, ringraziare e augurare un in bocca al lupo a tutte le squadre che parteciperanno. Oltre alla PMB abbiamo Spagna, Polonia, Inghilterra e Turchia. A tutti loro davvero in bocca al lupo e che vinca il migliore e soprattutto un buon spettacolo a tutto, ma soprattutto un messaggio sociale importante. Io lascerei a questo punto la parola al Sindaco Cesare Mason di Piombino Dese, che ringrazio, che mi complimento con lui per il grande impegno della sua comunità, ma soprattutto anche insieme a tutta la sua amministrazione comunale. Sindaco, prego. No, se vuoi accomodarti qua, poi io ti lascio condurre anche il resto. Grazie Presidente, grazie alla Regione che ci ha dato questa opportunità di presentare questo evento. Come mi ha anticipato nelle parole, è un onore per noi, per Piombino Dese, già da 8 anni ospitare la Serie A di basket in carrozzina, il Padova praticamente a Piombino Dese. Questa è un'opportunità degli europei che è stata accolta a braccia aperte dalla nostra amministrazione, è un grandissimo segno di inclusione. Sono iniziative che portano a un altro livello anche la nostra società, nonché appunto abbiamo garantito, anzi le scuole ci hanno garantito la partecipazione, diversi istituti scolastici alla manifestazione che si terrà nel weekend dal 7 al 9 di marzo per l'appunto. Dicevo, grandissima questa collaborazione, grandissimo l'impegno anche dell'amministrazione nell'aiutare queste organizzazioni, questa come tante altre nel nostro territorio. È veramente
un orgoglio, appunto. Non mi dilungo, aspetto chiunque voglia partecipare, perché sono esperienze veramente che illuminano il cuore e ci fanno capire quante siano le opportunità, soprattutto che la nostra società può offrire a tutti indistintamente, di qualsiasi colore, anche sia la loro pelle. Abbiamo sportivi di tutti i generi, di tutte le nazionalità, di tutte le razze, ed è fantastico vederli giocare tutti assieme con l'entusiasmo che li distingue. Non mi dilungo, lascio la parola al coach direttamente per le sue parole. Grazie ancora di nuovo alla Regione Veneto. Grazie Sindaco. Il dottor Jacopo Davilla, il coach allenatore, che illustrerà, se ci può illustrare quello che avverrà in questa meravigliosa manifestazione, evento a Piombino Dese. Prego. Buongiorno. Allora, sì, l'Eurocup 2 è una competizione, come dicevano giustamente il Presidente e il Sindaco, di livello europeo. Ospita delle tappe che vengono dislocate a seconda delle società che gentilmente, appunto, grazie al lavoro sul territorio, danno la disponibilità per la loro da ospitanti, insomma, da società ospitanti, e accoglie una competizione che vede la partecipazione, appunto, di squadre che vengono da tutta Europa. Questa prima fase è una fase a girone, sostanzialmente, in cui tutte le squadre disputano delle gare l'une contro l'altra, e alla fine verrà redatta una classifica che vedrà quali delle squadre primeggeranno e riusciranno a meritare di andare alla fase successiva, insomma. Sì, ovviamente senza dilungarsi troppo sugli aspetti tecnici, la cosa più interessante l'anticipavano il Presidente e il Sindaco, insomma, l'inclusione. L'inclusione in cui il Padova Millennium Basket crede è un'inclusione che si basa fondamentalmente su due pilastri. Uno è che se vogliamo lavorare su un messaggio sociale non dobbiamo dimenticarci di lavorare sull'eccellenza, perché diciamocelo, insomma, mondo normodotato o mondo paralimpico, a nessuno piace la mediocrità, e quindi il fatto che debba passare un messaggio di eccellenza e di proposta di prim'ordine all'interno di uno stuolo di atleti che vanta anche delle presenze nazionali per quanto ci riguarda, che lavorano per eccellere e per competere, è un messaggio ulteriore rispetto a quello che è il solito messaggio sociale, sicuramente bastevole già di per sé, ma non più sufficiente nella narrazione per cercare di parlare di inclusione. L'altro pilastro sul quale noi ci focalizziamo è quello della non omologazione del disabile, cioè il disabile porta una sua complessità, porta una sua tematica, perché ogni persona, come è giusto che sia, possiede una disabilità e un adattamento conseguente della sua vita su quel tipo di disabilità. La disabilità rende delle funzioni nuove all'individuo, non toglie soltanto. Questa narrazione va smantellata ufficialmente. Il disabile diventa un soggetto funzionale che all'interno di una proposta sportiva non si omologa, ma trova ogni volta dei coinvolgimenti, delle soluzioni e delle interazioni all'interno di un campo da gioco, come poi nella vita, speriamo, che sono uniche. Ecco, noi vogliamo che questi siano i due messaggi fondamentali e questo sia lo spirito che muove il nostro lavoro, a partire dal campo, a partire da come cerchiamo di motivare i nostri atleti, grandi o piccoli che siano. Noi vantiamo anche una delle più floride squadre giovanili del settore, abbiamo dei bambini che vengono da tutto il Veneto per allenarsi con noi nei weekend, portati dai genitori, mossi dalla passione, dall'interesse per questo bellissimo sport, e cerchiamo di veicolare esattamente questo. L'inclusione e l'autonomia devono passare attraverso l'eccellenza e il riconoscimento di un'identità. Ecco, noi crediamo fortemente in questo e credo che nessuno più della Presidente, ex atleta paralimpica, possa rappresentare un esempio di questo discorso sulla diversità e sull'inclusione. Cerchiamo di portarlo al miglior livello che possiamo ed è per questo che siamo qui oggi a parlare di Eurocup, quindi della maggior competizione che ci sia a livello europeo, insomma. Che altro dire, insomma, questo è un pochino quello che ci aspetta.
il livello è il massimo livello che si possa raggiungere in Europa, perché ci sono diverse categorie per carità all'interno dell'Eurocup, ma queste sono tra le più alte, e le squadre che competono assieme a noi sono squadre che ovviamente giocano per avere dei risultati, i risultati migliori possibili, come è giusto che sia. Ci sarà battaglia sul campo, assolutamente, ci sarà agonismo in tutte le sue declinazioni, ci sarà voglia di vincere, ci sarà voglia di primeggiare, ma ovviamente poi ci sarà tutta quella parte sana anche al di fuori del campo da basket, che include e che vede tutti i giocatori uniti da un'unica passione, e non soltanto degli avversari dentro il campo, ma anche degli atleti che si confrontano con le proprie tematiche in uno spazio comune, che è quello che gentilmente ci offre Piombino Dese come teatro di questo grande evento. Grazie. Grazie a lei, mi fa tanto piacere, credo che la sede del Consiglio regionale del Veneto, parole importanti come queste sono e devono risuonare non solo come un appello costante, ma una continua semina di quello che sono i principi e i valori fondanti di una comunità come quella che noi pensiamo di continuare a voler essere e diventare soprattutto, e quindi è un grande lavoro. E nel ricordare questo, nel complimentarmi a nome di tutto il Regione Veneto con anche il sindaco, ma soprattutto col lavoro che PMB rappresenta, io desidero ricordare, prima di dare la parola alla Presidente, alla campionessa paraolimpica, Silvana Vettorello, desidero ricordare che Padova Millennium Basket, oltre alle attività insomma agonistiche che dicevamo prima, culturali, riabilitative, educative, ha raggiunto importanti anche risultati, perché l'associazione ha raggiunto traguardi come la Coppa Italia, la Supercoppa Italia, la Coppa Europa William Brinkman, nel settore giovanile lo scudetto, e poi anche semifinali di scudetto nella Serie A. Quindi è una società che non solo ha tanta storia, ha tanti anche risultati, ma che continua a fare un lavoro importante all'interno della nostra comunità. Quindi, Presidente, noi avremo il piacere di ascoltare quanto lavoro avete fatto, quanto state facendo, e soprattutto perché siete, per noi, credo Sindaco tu possa confermarmi, una guida importante per noi veneti in questo sport e soprattutto anche nella vita quotidiana. Io intanto nasco come atleta, non nasco come dirigente. Nasco come atleta 40 anni fa circa. Poi nel 99, assieme a degli amici, abbiamo fondato il Padova Millennium Basket con amici, tramite un gruppo di amici, perché all'epoca facevo atletica, si faceva un po' tutti gli sport. Io ho partecipato alle Olimpiadi, però tanti anni fa, ma con l'atletica leggera. Facevo nell'84 praticamente a Los Angeles. E poi nel 99 abbiamo deciso di fondare questa società, però solo di basket. Da lì siamo partiti anche con i bambini, perché era la nostra priorità. Abbiamo fatto abbiamo iniziato dalla Serie B, però poi pian piano abbiamo fatto crescere tanti ragazzini. Abbiamo lavorato 10 anni prima di iscriverci a un campionato di bambini. Li abbiamo fatti crescere, a tutt'oggi continuiamo, abbiamo un sacco di ragazzini dai 6 anni in su, di cui tanti sono anche atleti nazionali, hanno già fatto il salto per essere in nazionale, per cui è anche una soddisfazione per noi stessi. Insomma, noi siamo partiti dalla Serie A, dalla Serie B, poi naturalmente con gli anni abbiamo fatto tanti anni, abbiamo fatto Serie A, Serie B, cioè alti e bassi. Naturalmente si sa come tutti che non è facile gestire una Serie A come una Serie B. Serie A si gira tutta Italia. Le trasferte quest'anno sono Porto Torres, Sassari, Reggio Calabria, Giulianova, Macerata, Cantù, Bergamo, Treviso, per fortuna, e Firenze. Per cui è un campionato a livello si gira unico, tutta Italia, non a gironi,
E poi nello stesso tempo abbiamo deciso di fare anche un campionato per i bambini, per inserire questi bambini, perché far solo allenamento non va bene e ci sono limiti di età. Allora abbiamo deciso di fare un campionato WISP, campionato amatoriale, però per far giocare i bambini siamo costretti a inserire anche dei grandi, perché tutte le regole sono uguali a quelli della Serie A. E niente, continuiamo con questi 2 campionati. Non è facile, sinceramente, perché al giorno d'oggi voi sapete trovare sponsor, trovare gente che ti dà una mano, cioè, d'altronde siamo a Piombino perché è un po' un centro per tutti, perché siamo tutti dislocati come atleti. Marghera è l'allenatore, per cui a Piombino, io sono a San Zenone, per cui però un centro dove più o meno tutti hanno gli stessi chilometri per arrivare. Ci troviamo benissimo e continuiamo, ripeto, anche molto importante, a andare avanti anche con questa squadra di bambini, perché a me interessa tanto. Adesso con le coppe è un'occasione anche per noi a Piombino per far vedere chi siamo e venite a vederci, perché è molto bello. Io ho partecipato come atleta per 30 anni, per cui ho girato parecchio e so cosa vuol dire. Venite a vederci, perché a Piombino è una bella manifestazione. Grazie Presidente. Io credo non so se il coach vuole intervenire ancora, qualcosa da aggiungere, o il Sindaco. Io credo di poter dire che tutti coloro che ci stanno seguendo, e poi anche insomma, i media che stanno seguendo questa conferenza stampa, sia davvero stato, ripeto, un grande onore quest'oggi ospitarvi. Un piacere, un onore poter far conoscere il lavoro anche nei racconti del coach, del presidente, del direttivo, anche se la tesoriera non vuole lasciare spazio al presidente del coach e al sindaco. Quanto lavoro c'è alle spalle per organizzare questi eventi, quanta responsabilità c'è, perché c'è anche molta responsabilità con le normative vigenti, quanta difficoltà c'è a reperire sostegno e supporto. Le istituzioni, a partire dalla Regione Veneto, ma anche dalla provincia, lo stesso comune e le altre realtà, credo di poter dire almeno per la Regione che per noi è solo un piacere, un onore e un privilegio. Quindi non mi rimane che invitare tutti coloro che ci hanno seguito e anche che potranno nei giorni prossimi invitare amici, familiari, appassionati, tutti a Piombino Dese il 6-9 marzo 2025 per l'Eurocup 2, un evento sensazionale, un evento che sul campo e fuori dal campo invece sarà la capitale di sport, agonismo, ma soprattutto di tanta inclusione e tanta comunità. Quindi complimenti a tutti, in bocca al lupo, vinca il migliore. Io spero di riuscire a fare un salto, anzi quasi sicuramente cercherò di esserci, perché anche per noi istituzioni è un'occasione importante per apprendere sempre qualcosa e c'è sempre da apprendere molto. Quindi grazie a tutti e ci vediamo tutti a Piombino Dese, Sindaco. Certo. Il palazzetto è straordinario, bisogna fare i complimenti anche per quello, perché è uno dei palazzetti più versatili, più attrezzati e tenuti bene, quindi Sindaco un po' anche in amicizia ti faccio i complimenti, qualcuno dirà che sono di parte, ma in verità te li meriti tutti. Quindi grazie a tutti un arrivederci il 6-9 marzo a Piombino Dese al Palazzetto dello Sport. Grazie.